Non sono una puttana! No, no, se no avresti capito la battuta. Che succede? Mi ha dato della zoccola. È vero? Nessuno le ha dato della zoccola. Lei ha suggerito puttana, ma io dico troia. Ehi, è nostra sorella. Bacia bene? Ehi, vieni fuori. Prima paga il conto. Alla pago dopo. Non sarai in grado di farlo. Tu pensi? Io sempre. Tu dovresti provarci.